Se ti piace la frutta Eh, poi enterete Ma quando noi non ci saremo più Oh merda C'è proprio una cosa che non volevo E adesso si passa dal WLF A combattere i Clickers Andiamo avanti Aspetta un secondo prima di muoverlo No, queste cose, no Vuol dire Clicker Quando vedi questi nidi qui Tipo l'Izurka E anche più di uno Se è possibile, grazie Bello Ah, tutte e due Allora Alla fine sono Iene o Intrusi Sei tutta? No, aspetta Che Inchere La che aspetti Perché sono Iene Intrusi? Le Iene hanno massacrato La squadra Perché non le lasciamo qui? Ci penseranno gli impetti No Hanno ucciso Mike Devo ricambiare il favore Anche Jordan è morto Ah, porca puttana Non saprei come fare, ragazzi Perché è una merda Un po' intanto Occupiamoci dei Clicker Sulla destra Penso che questa sia la soluzione migliore al momento Mi ha regalato uno straccio Grazie Clicker Occhio Da destra C'è un altro Ma non riesco a individuarlo Di là dalla porta No È di qua Dalla porta Quindi Piano B Ok Credo che I Clicker Dovrebbero essere finiti State a vedere Eh Mo l'ho detto Esce fuori La carica De 101 Anche se sarebbe stato figo farli combattere Anche se non penso sarebbe stata la soluzione migliore Vieni qua Nessuno di ora viene qua Ma almeno ragazzi la modalità d'ascolto Ti dicesse dove stanno guardando Di nulla Potrei fare così Sì Non è che ne stanno venendo alcuni qui Però Quelle maledette intruse Sono qui Merda Kit medico Al volo Yes Clicker Via Dai Beh però è stato utile Mi siamo levati dalle scatole un po' di cose Si può andare su No Si può aprire quella porta? Se sì Siamo salvi Siamo salve Tina Veloce Suka Ciao stronzo Ok Andiamo Così Stai bene Sì Grazie Tesoro Sono molto stanca Sì Andiamocene Senti I creatori sono buoni Quanti ne ho? Sì 24 Ciao La via è bloccata E ora 26 Joule E' più che altro Non vedo una sega E' questo il problema Ok Grazie Hai sentito come ci chiamavano? Viene Saranno stati loro a disegnare i suoi muri E a sbutellare i lupi In questa città sono tutti squilibrati Che cazzo Che di qua non si va da nessuna parte Il treno è chiuso Quindi A destra Sono rinchiusi Oddio Hai mai visto nulla del genere? Spore acide di bloater No Quello non sembrava un bloater No Ti prego no Il bloater no Vi prego Tutto ma il bloater no Qual è il piano? Eh A coda Ok Fumi c'è Non così Evidentemente Può funzionare Però Un secondo Bloccata? No Sette pezzi Sono pochi Sicuramente non potrò fare nulla Ne ho quindici Appunto Un po' di luce Uffa Già andata via Eh Me ne è andati pochi di pezzi Anche perché Bene o male Non siamo stati tanto a guardare Il I posti A parte dove Avevamo un po' di calma perché Bisognava Evidentemente fuggire Quindi E' anche comprensibile No Che ginocchiata Che ha battuto Andiamo avanti Che sfiga però Ci sarebbero I condotti Da reazione Invece no Aspetta E' chiusa E' chiusa Buono Buono Tutto al massimo Che posso fabbricare Boh dai Un silenziatore Potrei anche farlo Volendo Magari Non ora Però Integratori 38 Ne mancano due Dai dai Siclemente Due Dina Dove sei Da un cazzo Ah ok Perfetto Buona idea Un altro center Dobbiamo uscire da qui Salta Attenso Sperta Ho un blotter Ci sono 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 Ha vinto Il blotter Il che potrebbe essere anche una buona notizia Perché Le armi per distruggere Ce le avrei anche Basta fare un po' D'attenzione Boh l'ho detto Muoio 140 volte Qui a sinistra Mi sa che è più di uno Sapete Non mi dire Che sono Tre blotter Perché Non ci credo Merda Cosa puttana Via Per fortuna Sono lenti Andiamo Non so dove siano Perché ho poca vita Perché Via Via Posso da freddo Ragazzi Dove sei Dove sei No Cazzo Sì Finiti Mi prego Mi prego di temi Dici Posso Posso Maledetti Che tipo Che tipo Al primo Sei un runner Al secondo Sei tipo Quelli che corrono Quelli che si nascondono Al terzo sei un clicker Al quarto sei un blooter Una cosa così Voce del diario Voce del diario Non ci trovo Non ci trovo niente di male Che Vediamo dove ci porta Vediamo dove ci porta Distrutta Sembra sicuro Per quel che vede Non lo tire Gli shambler Come se non bastassero gli altri Ormai per te è routine Sì Beh è una routine di merda Non ha tutti i torti Questa è bloccata Che si può fare? Forse da qui No Nuovo codice Merda Serve la combinazione Portami una bibita Portami una bibita Quale potrebbe essere la bibita? Perché ci sono quattro Distributori automatici No? Sì Potrebbe essere lì sopra Aspettate 1,5,2 E poi andremo a tentativi Per forza Vediamo Sarà 4,3 Yes Perché era Uno sopra Uno sotto Uno sopra E a quel punto Vai a deduzione Undici integratori Godo Una 49 Che azione rapida Esplosiva Ok Sto piano piano Acquisendo tutti I beni Sottratti per i blotter E vorrei tanto Entrare qua dentro Sapete? Ma è bloccata E come se non bastasse Non ci vedo neanche un cazzo Da sopra Da sopra Sì decisamente da sopra La soluzione È calarsi Da sopra A me lo credo Forse anche no eh Vabbè Sai che c'è Noi proseguiamo Qua che dice Una statunina Minchia mi sto perdendo Non c'è una cazzo di luce Nulla Può darsi che ci Sarevi da qui Deve esserci Un'altra strada Ah molto ottimismo Tutte porte bloccate È lì Dove sei? Dimmi Aspetta Prima di calarmi Però Devo un attimo Risolvere questa questione Perché non me ne andrò Finché non avrò Capito come si entra In quella stanzetta lì Che palle Proprio Non ci riesco eh Devo darci un'occhiata E poi da vicino Anche se la cosa Che mi infastidisce Al quanto è lì Che va così piano Sì ho capito Stai zitta Tra l'altro c'era un cassetto Che avevo dimenticato Però magari la soluzione Potrebbe essere Eh sì Soluzione qua Oh yes baby Vamos Un esplosivo Un di qui Un di là Un alcol Che in realtà Sono piccole parti Nove pezzi Minchia Forse non raggiungiamo I venti ancora Vabbè dai Può andare Ho detto che poi Non si poteva risalire Ancora Ok sicuramente Non sarà uno solo E sarà magari anche Ancompagnato da qualche Amichetto Sapete Occhio Forza Minchia Mi è passato davanti così Ok c'è questo posto Abbastanza largo Per fortuna Sono due Via Dal cazzo Sono senza vita Sono senza vita Non c'è via d'uscita di qui Non ci voglio credere Dimmi che muore Sì Vabbè questa è easy Il bunker Ho camperato Raga Il camperaggio Ha funzionato Contro i bloater Incredibile Sono pronta A uscire da qui Se c'è una cosa Che contro questi esseri Non devi fare È proprio il camperare E fanculo Ha funzionato Vabbè Ho perso tutte le munizioni Però E ci devo fare E fortuna vuole Che come Gli casca addosso Esplode Menzoni fucile Wow Tutti morti Tutti morti Tutti morti Gado Tutti morti Tutti morti Oh Alcol Munizioni Non c'era ancora stato qui Io a Napoli Non ci sono mai stato Che in realtà avrei potuto Anche fare così E darmi la gambe Eh forse no No Non avrei potuto Avrebbero Chiappato subito Incredibilmente Questa volta Abbiamo l'alcol Ma mancano gli stracci Che vita di merda Ok dai Dovremmo essere alla fine Quasi Ci siamo alla fine Di questo tunnel Sembra un incidente Grazie Sherlock Gesù Chissà per come Visto Ancora sto Jules Jules Verne Viaggio al centro Della terra Unico Jules Che mi viene in mente Ironicamente Stiamo continuando A racimolare alcol Ma La luce è vicina Non Troviamo gli stracci Ehi Ti spingo io Sì Lo hai trovato Tipo non mi sarei potuto Mettere sotto Andiamo Siamo quasi fuori Fai strada Oh no Oh no Sicuramente è sbagliato qualcuno Dina fai qualcosa Brava Ellie la maschera Tieni ti do la mia No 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 Non toglierla Dina no Ellie Fermo Cosa No Ellie no Basta Non sono infetta Sono immune Non sto tossendo Vedi Cazzo Dina Merda Puoi correre Sì Sì Devi correre Forza Corri Dina Ellie Sono qui Non ralentare Su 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 La lentezza Prendo Cazzo A destra Andiamo Minchia Stanno sfondando la parete Via Grazie Dina Dai ci siamo Ci siamo Ci siamo Dina Mi che l'hanno morsa No Che ne diresti Di un riposino Teatro Mi sembra Una grande Idea E andiamo A riposarci Al teatro Anche perché Come vedete Non è che Possa fare Più di tanto Ci siamo Quasi Con lei A collo Tranquilla Vieni Ci sei Forza È sicuro Vieni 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 Vuoi dirmi cos'è che non va? Che cos'ho che non va? Ellie, ti ho visto respirare le spore. Te l'ho detto. Sono immune. Ok, sei immune. Ma smettila. Mi hanno morsa molti anni fa. Che cazzo stai dicendo? E dopo il morso non è successo niente. L'abbrucciatura. Maria e Tommy e Joel sono gli unici che lo sanno. Sapevano. E ora anche tu. Non posso... infettarti se è questo che ti preoccupa. non ha neanche renderti immune. Chi? Puoi dire qualcosa? Ellie... credo di essere incinta. Oh! Cosa? Tranquilla, non è tua. E quindi che... E quindi che facciamo ora? Niente. Devo solo riposarmi un attimo. Da quanto tempo lo sai? Ho un ritardo di qualche settimana. Qualche settimana? Potevamo... Potevamo tornare indietro. Non lo sapevo. Non ero sicura, ok? Non volevo essere un personaggio. Ora invece non lo sei, vero? controllo che qui sia sicuro. Tu riposati. E benvenuti al teatro. Non lo sapevamo tornare indietro. Non lo sapevamo tornare indietro. Non lo sapevamo tornare indietro. Non lo sapevamo tornare indietro.